Senza titolo è il mio libro, un mandolino grigio, assenza in circolo, poi resto solo e garantito. Mito quaglia il mio interesse, come fossi morto in giro si sapesse, come fossi un morto per invidio forse. Scoprirebbe la sua anima, una cava insidie come spine sulle margherite, come l'ammanite sulle carni trite. Ho solo dei minuti e 1000 dubbi, 2 minuti, abbi dubbi, Celentano e poi Bennato. Oppure i cocchi o cocchi con Renato. Assimilo ogni ossimoro, son simile al tuo simile, respiro ossigeno ma espiro simile all'ossimoro. Son timido, son cinico, sono Benzo, sono Andrea, Cicoria, suona con Birial. La collina, i miei cipressi, una collana coi miei brutti versi. Sono spessi come i bordi dei ricordi di una vita, in un delirio parafrenico. Io sono Baines, ho il risultato scenico. Aspetto invano scrivo, aspetto strano, spento scavo, non sorrido, non concepisco, non intendo, non mi svendo, fammi un fischio, solo se vinciamo e ci iscriviamo a quel partito. No, non condivido il mio credo politico, sono poligamo con questi seggi quotidiani e l'elezione sopra un social, scusa associa questa vita ad una parallela, il risultato non si scusa, l'eucariota appena appena. Sai, mi tengo appena appena, sciogli i nodi alla catena, stronco dei rapporti ancora prima della cena. Ancora scrivere col salvavita giù e la candela, con la fotta sulla schiena, con la penna a far da vela. Il vento soffia sulle dita appena appena, il dentro scoppia, resta solo l'anima qui a cena. Ho spinto la mia anima sul bordo, mi sono sporto, visto crescere da morto, visto mettere nel torto le questioni in porto. Ho perso i giorni a credermi già avanti e sono rimasto in una camera con dei fantasmi. Più ampio all'opera, principalmente l'idea di quello che ci è dovuto in quanto società per le nostre reciproche illusioni durante le nostre 14 ore filate a guardare corpi morti. Questo è quello che pensi. Lo avete mai fatto? Li guardi negli occhi, anche in una foto. Non ha importanza se siano vivi o morti, puoi comunque leggerli. E sai cosa capisci? Che loro l'hanno accolta. Non subito, ma proprio lì all'ultimo istante. È un sollievo inequivocabile. Certo erano spaventati e poi hanno visto per la prima volta quanto fosse facile lasciarsi andare. Hanno visto in quell'ultimo nanosecondo, hanno visto quello che erano. Che noi, ognuno di noi, e tutto questo grande dramma non è mai stato altro che un cumulo di presunzione e ottusa volontà. E allora puoi lasciarti andare. Alla fine non devi aggrapparti così forte. Per capire che tutta la tua vita, tutto il tuo amore, il tuo odio, la tua memoria, il tuo dolore erano la stessa cosa. Erano semplicemente un sogno che si è svolto in una stanza sprangata. E grazie al quale hai pensato di essere.